A mia madre, e a te che mi abbandono ogni sera, a te riservo il cuore di ogni mio pensiero, a te la mia barchetta approda come su un'isola felice, tra il suono lieve e appena percettibile del mare nella musica dell'acqua. Non ci fu attimo, non un istante solo, in cui di te io non ha mai silenzi e lune. Le pieghe del tuo sorriso tenero di tanto in tanto appaiono, e io ti rivedo lì seduta nei tuoi pensieri assorta. Le dita tambureggiano il bracciolo del divano, mentre il petto stanco, lento, si alza ad ogni tuo respiro. Tu non sei andata via, non sei svanita, tu ti sei solo sparsa. L'anima tua è ora parte di tutte le cose del mondo, e mi piace pensarla ogni giorno vestita di vita, sapere che oggi ancora più sei qui, sempre al mio fianco, prigioniera non più di quel piccolo cielo terreno che è il corpo, ma ora libera di vivermi accanto, dovunque, perché io possa sentir dappertutto il tuo amore, ancora più vicino e restare mai solo.